Recording in progress. Ok, quindi oggi in questo nuovo argomento dello studio biblico, aujourd'hui dans ce nouvel argument de l'étude biblique, noi parliamo di chiamati a pregare. Donc nous allons donc parler de l'appel à la prière. Alors, ho bisogno che qualcuno mi aiuti e partecipi così, scrivendo sotto. Donc j'ai besoin que quelqu'un m'aide en y participant. Donc écrivez-moi s'il vous plaît en bas appel ou l'appel à la prière. Scrivete sotto per favore chiamato, chiamata, chiamati a pregare. Scrivilo, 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 scrivilo. Io sono chiamata a pregare, je suis appelé a prier. Noi siamo chiamati a pregare, nous sommes appelés a prier. Alleluia, scrivi, scrivi, io sono chiamato a pregare perché è una chiamata, è un appello, è una convocazione, c'est donc un appel, c'est une convocation solennelle pour la prière. C'è la preghiera personale, c'è la preghiera corporativa, donc il y a la prière personnelle, il y a la prière du corps. Nous sommes appelés a prier. Alléluia. Grazie Signore perché tu sei buono, perché la tua bontà dura per sempre. Merci parce que tu es bon et ta bonté dure à toujours. Amen e amen. Allora, on va donc lire e vogliamo ricordare comunque che lo studio certo è registrato a livello audio-video. Un rappel clair, c'est que l'étude, c'est donc enregistré en audiovisuel, ma lo studio è anche scritto. Ma vediamo le dispense alla fine della lezione. Donc l'étude, c'est aussi écrit, écrite, elle est aussi écrite, et on vous donne les points, les notes à la fin de l'étude. Perché abbiamo sempre almeno 2 tempi per studiare un argomento. Anche la chiamata a pregare minimamente è in 2 tempi, forse in 3 tempi. Donc l'appel à la prière, c'est aussi en 2, voire en 3 temps. Alléluia. Que Dieu nous bénisse. Alors, on va commencer à lire quelque chose de la parole de Dieu. Alléluia. Andiamo a leggere un capitolo che credo che molti conosciamo. On va donc lire des versets que je pense que beaucoup de nous connaissent. On va dans l'évangile de Luc. Luc chapitre 11. Luc chapitre 11. Luca. Andiamo nel libro di Luca. Luca capitolo 11. Luca capitolo 11. Il padre chiama ogni suo figlio ad avere comunione con lui attraverso la preghiera. Le père donc appelle chacun de ses fils à avoir ou à entretenir une communion avec lui au travers de la prière. Attraverso la preghiera il credente, cioè tu, cioè io, ok, possiamo avere una vera comunione ogni giorno con il Padre. Credo che non c'è nulla di nuovo. Donc, au travers de la prière, le chrétien, le croyant, donc toi et moi, pouvons avoir une vraie communion chaque jour avec Dieu le Père. La domanda che spesso molti si fanno è come dobbiamo pregare. Donc la question que plusieurs se posent, c'est plutôt comment devrions-nous prier? Oppure qual è il modo più efficace? Perché sicuramente c'è la preghiera efficace et la prière meno efficace. Donc, plusieurs se posent la question, comment on va réussir à faire une prière efficace? Il y a certainement une prière efficace, une prière pas efficace. Perché quando i discepoli hanno visto Gesù pregare, erano curiosi. Per una ragione sicura, perché hanno visto che nessuna delle preghiere che Gesù ha fatte, ripeto, nessuna preghiera che Gesù ha fatto in pubblico è rimasto senza risposta. Et donc les disciples se sont rendus compte de manière absolument rambolesque. Aucune des prières faites par Jésus publiquement è restée sans réponse. Allora si sono detti che questo uomo ha dei segreti. E quando si alza da mattina presto, quando tutti noi stiamo dormendo, sta facendo qualcosa di segreto che
fa funzionare le sue preghiere in pubblico. Non è possibile che lui, qualunque cosa lui chieda a Dio, funzioni, qualunque richiesta o qualunque azione di preghiera, di guarigione funziona, ma sempre ad ogni tot. Quindi lui ha dei segreti. Et donc quelqu'un pensait qu'effectivement Jésus, vu que tout ce qu'il fait lui réussit, vu que toute prière qu'il prononce publiquement lui réussit, vu que tout malade pour lequel il prie est guéri. Alors il y a sûrement un secret qu'il ne nous dit pas, ou il ne nous dit pas assez, du moins ce qu'on ne voit pas. Alors il faudrait qu'on le suive. E perciò i discepoli inseguono Gesù. Allora, versetto 11, 1 a 4, Luca capitolo 11, dall'1 a 4. Io voglio leggere da qua, ok? On va donc lire Luc 11, Luc chapitre 11. On va lire du verset 1 au verset 4. Je vais lire en italien et en français. Donc Luc chapitre 11, du verset 1 au verset 4. Jésus priait un jour dans un certain lieu. Lorsqu'il eut achevé, un de ses disciples lui dit, Seigneur, enseigne-nous à prier comme Jean l'a enseigné a ses discepoli. Lo leggiamo in italiano questo versetto. Luca 11 dall'1. Gesù si trovava in un certo luogo. Attenzione alla parola certo luogo. Certo significa non è un luogo, un luogo chiaro, preciso, ben distinto da altri luoghi. E andava a pregare. Quando ebbe finito, sono stati graziosi anche i discepoli, non l'hanno disturbato, attenzione, hanno rispettato la sua intimità con il Padre. Quando ebbe finito, uno dei suoi discepoli gli disse, Signore, insegnaci a pregare, come anche Giovanni, che si chiama Battista, ha insegnato ai suoi discepoli. Versetto 2. Egli disse loro, quando pregate, dite. Quando pregate, dite. Ritorniamo su questi versetti dopo. Padre, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno. Nous sommes donc dans Luc 11, verset 2. Il leur dit, quand vous priez, dites, Père. Attention au mot, dites, Père, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Verset 3. Donne-nous chaque jour notre pain quotidien. Ok? Quindi siamo sempre in Luca 11, versetto 4, perché abbiamo già letto la prima parte. Luca 11, il versetto 4. Dacci oggi, un'altra versione di, sì, dacci oggi il nostro pane quotidiano. Ok? O dacci oggi il nostro, sì, semplicemente il nostro pane quotidiano, e poi perdonaci, versetto 3 e 4, i nostri peccati, perché anche noi perdoniamo ogni nostro debitore e non ci esporre alla tentazione. Donc, on va lire en français les versets 3-4. Donne-nous chaque jour notre pain quotidien. Pardonne-nous nos péchés, car nous aussi, nous pardonnons a quiconque nous offense e ne nous induit pas en tentation. Amen. Credo che molti di noi conosciamo il Padre Nostro, quindi je pense que plusieurs d'entre nous connaissent le Notre Père. Dans cette version, il n'a pas dit le tout, la totalité du Notre Père. Dans ce passage, c'est un peu plus bref. Noi, conoscendo il Padre nostro, Pater Noster, in questo versetto preciso Gesù ha abbreviato, cioè Luca racconta un'abbreviazione del Pater Noster.
In altri termini, questa preghiera in Luca 11, perché è concentrata sicuramente alle informazioni più utili della preghiera. Et donc, ce passage de Luc 11, parce que c'est concentré, ça nous donne des informations plus utiles de la prière. Donc, on est moins dispersé, on est moins répétitif. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite. Alors, dans tout ça, c'est réduit en tout simplement, Père, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Tu vois? E quindi il Padre nostro, come noi conosciamo Padre nostro, qui è in cielo, santificato il nome tuo, avveniamo il regno tuo, fia volontà sua. E quando noi raccontiamo il Padre nostro, in questo versetto si racchiude tutto in poche parole. Quando Gesù ha detto, quando pregate, ha detto dite, ok? Attenzione alla parola dite. Quando pregate, dite. Non ha detto quando pregate, ripetete. Gesù non ha detto quando pregate, ripetete. Ma ha detto quando voi pregate, dite. Significa che nel dire ciò che è scritto non sono solo le parole, ma è il concetto di ciò che è scritto che va detto. Donc, il s'agit donc de la prière que quand le Seigneur nous dit, quand vous priez, vous devez dire, en fait, ce n'est pas une répétition, autrement dit, ça serait une prière magique. Heureusement, il n'en existe pas, mais c'est une orientation à la prière. Et donc, les mots utilisés dans cette prière sont les mots que nous devrions chercher à utiliser dans nos prières. Amen, amen, amen. Avete notato che qua, quando Gesù inizia a spiegare il Padre nostro, versetto 2, perciò ho detto che è importante capirlo molto chiaramente perché sono pochi versetti, solo 4 versetti, che ci parlano di 4 richieste maggiori di preghiera. Donc, c'est donc 4 versets qui nous parlent de 4 requêtes majeures de prière. Alors, on va le relire tout à l'heure. Relisons rapidement. Le verset 2, ok. Prima dicono insegnaci a pregare, ok. Avant, il leur demande d'abord enseigne-nous à prier. Après, il commence au verset 2. Il leur dit, Jésus, il leur dit, quand vous priez, dites Père. La chiamata Padre, quando dice quando voi pregate dite Padre, è Abba, ok? Abba che è un padre teneroso, non è solo il genitore, non è il padre genitore. Molte persone si avvicinano a un Dio creatore, a un Dio giudice, a un Dio capo, a un Dio che comanda, a un Dio che sa tutto. Ma la parola greca usata qui è la parola Abba, che non è solo il padre inteso come colui che genera, ma è anche colui che dà affetto, quindi il papino, il papuccio, tutte queste parole un pochino così raffinate. Donc c'est un peu le père, pas juste le géniteur, mais c'est le père qui donne la tendresse, l'amour. Alléluia. Donc la première parole c'est padre. E il punto sarebbe già cruciale a questo livello qua. Tu chiami Dio Padre, lo conosci davvero. Donc, toi qui appelles Dieu Père, est-ce que tu le connais vraiment? O meglio, lo conosci come tuo padre? Lo connais-tu comme ton père? Tu peux répondre très vite à cette prière, mais bien sûr que c'est mon père. Puoi anche risponderci molto velocemente che so che è mio padre, ma è diverso. Sapere che è tuo padre, sentire che ti hanno detto che è tuo padre, ma vivere la relazione da padre è un altro discorso. Donc, savoir que Dieu est ton père, être informé qu'il est ton père, avoir lu qu'il est ton père, sentir même dans ton cœur que tu es son fils, c'est un point, mais vivre la relation père-fils, c'en est un autre.
La prova, quando ci sono alcune situazioni non piuttosto belle, delle coppie in cui ci sono il padre di là, la madre di là, i figli di là, è sempre il padre, ma poi a volte il padre non vede il figlio, o il figlio non vede il padre, o il figlio non vede la madre non vede il figlio, è sempre il suo papà, ma non può pretendere avere una relation con questo figlio. Donc, c'est comme des situations malheureusement un peu trop fréquentes qui existent dans notre monde où les gens ont un père et puis vivent avec la mère et ils sont séparés et la mère vit avec le fils, plutôt le contraire. Ils ne vivent pas une relation réelle. C'est un père géniteur, un père qui donne de l'argent probablement s'il il est consciencieux, mais il n'a pas de rapport, il ne vit pas, ou une mère plutôt, pareil. Ma noi dobbiamo avere chiaramente un fatto, che Dio vuole che noi lo conosciamo come Padre. Andiamo avanti, c'è molto da dire, ma non mi ci vuole fermare molto. Que ton nom soit sanctifié, che ton regno vienne. Sono due parole, che il tuo nome sia santificato, che il tuo regno venga. Alors, le nom sanctifié de Dieu, ça peut être une tautologie parce que Dio è saint, 3 fois saint. Il nome santificato di Dio potrebbe sembrare una ridondanza, perché Dio è santo, anzi è 3 volte santo. Ma il santificare il nome di Dio è appartare il nome di Dio per noi, mais sanctifier le nom de Dieu, c'est mettre de côté pour nous le nom de Dieu. Du coup, Dieu n'est plus un Dieu pour tout le monde, mais Dieu est notre Dieu. Et c'est comme si on se l'approprie en fait. C'est-à-dire, il è le nôtre. Alleluia. Quindi all'improvviso Dio non sembra più per noi Dio per tutti, lo è certo, ma è per noi il nostro papino, il nostro Dio personale. Diventa una relazione, perché non è più solo un Dio, ma è il mio Dio. Donc ce n'est plus juste un Dieu ou il Dio, mais c'est mon Dieu, le mien à moi. C'est un peu redondant, mais ça veut dire ça. Mon papa à moi. Vous avez souvent cette expression, ça ne veut rien dire mon papa à moi. Tu peux dire mon papa et c'est bon. Pourquoi à moi? Perché alcune persone dicono mio padre il mio, perché c'è la ripetizione del mio e perché vogliono enfatizzare che si identifica davvero con suo padre e ne fa proprio la propria proprietà privata. Alleluia. Non è per tutti, è il mio. Attenzione, si tratta del mio. Et Dio vuole che noi lo consideriamo così. Donc Dieu voudrait qu'on le considère de la même manière. Lorsqu'on dit mon père à moi, mon papa à moi, ma femme à moi, c'est parce que on veut s'approprier de quelqu'un dans le sens bon du terme, bien sûr. Dieu voudrait que nous aussi nous puissions dire mon Dieu à moi. Ma per dirlo non deve essere a pappagallo, a ripetizione. Proprio Gesù non ha detto ripetete questa preghiera, perché non c'è una preghiera da ripetere, bensì ci sarebbe una preghiera da dire. Alléluia. Il n'y a donc pas de prière à répéter, mais il pourrait y avoir une prière à dire. Alléluia. Subito dopo il versetto 2, c'è il versetto 3, dove è detto dacci oggi il nostro pane quotidiano. Donc le verset 3 qui vient juste après saute et il nous parle de donne aujourd'hui notre pain quotidien. D'abord le premier verset, le 2, a dit che sia santificato il tuo nome, ha detto che sia santificato il tuo nome, il secondo versetto, e venga il tuo regno. Non abbiamo parlato del regno di Dio, ma il regno di Dio si tratta di tutto ciò che Dio vuole che si faccia. Perché sulla terra attualmente non c'è il regno di Dio. Donc, on a parlé d'abord avant du règne de Dieu. Vouloir le règne de Dieu, c'est vouloir Dieu sur la terre, littéralement. Ce n'est pas vouloir la religion. Parce que la religion, c'est pas Dieu, en fait. Vous savez, c'est un autre thème, on en reparlera. Dio non è la religione. Desiderare Dio sulla terra non è desiderare la religione sulla terra, perché Dio non è religioso. Ah, sì, mi dispiace di deludere qualcuno. Dio non è religioso. Dio non è al capo di una religione.
perché Dio è il Padre e suo Figlio è il Salvatore. Punto. Non c'è religione. Sono gli uomini che ne hanno fatte una, ma per Dio non c'è religione. È il Dio per tutti. Alléluia. Donc Dieu n'est donc pas religieux. Ce qui en ont fait, ce sont les hommes. Mais pour ce qui concerne Dieu, lui-même n'est pas religieux. Il est le Créateur, son Fils est le Sauveur. Le Saint-Esprit è notre guide. Alleluia. Gloire a Dio. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Questa è la preghiera fatta dal 90, 99, 95%, 95 mettiamola così, delle persone sulla terra. Donc la prière faite heureusement, mais quand même, par 95% des gens sur terre, c'est donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Perché questo è la preghiera dei bisogni, le richieste. Perché quando si dice preghiamo, molte persone associano alla preghiera questo. Quand souvent on dit prions, la majeure partie des gens font de la prière ce chapitre de Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. En fait, pour eux, c'est que ça la prière. Quand on dit prière, ça ne veut que dire ça. Non, non et non. D'ailleurs, ce n'est pas le début de la prière, ce n'est pas la partie la plus importante de la prière. E voilà, c'est une prière, bonne à dire, mais c'est pas tout. Quindi è una buona preghiera, ma non è il tutto. Perché prima si santifica il nome del Signore. Questa è una preghiera. Uno può passare 2 ore a solo chiedere che il nome del Signore sia santificato e poi tornare a casa. È una bella preghiera. Non ha chiesto niente. Non ha chiesto i soldi. Non ha chiesto un lavoro. Non ha chiesto un bene. Non ha chiesto nulla. Ha solo santificato il nome del Signore et questo si chiama adorazione. Donc on peut passer 2 heures à seulement sanctifier le nom du Seigneur. On n'a rien demandé à Dieu. On ne se met pas à chercher les choses. On ne se met pas à implorer Dieu pour qu'il fasse quelque chose pour notre famille. Non, on n'a que sanctifié le nom du Seigneur. On peut mettre toute notre vie a vivere che dans cette prière. Alleluia. Questo è davvero molto importante perché fare la differenza fra i tipi di preghiera ti porterà a pregare veramente con il giusto atteggiamento Dio. Donc faire la différence dans les types de prières vont t'amener à prier vraiment Dieu. E non cercherai solo la mano di Dio, ma cercherai il volto di Dio. Donc tu ne vas juste pas que chercher la main de Dieu, mais bien si tu vas chercher la face de Dieu. Amen. Poi abbiamo versetto 4 che è davvero importante. Molto molto importante. È una delle preghiere più importanti che possiamo fare. Alleluia. Perché Dio è buono. Alleluia. Dio è buono, è una delle preghiere più importanti che possiamo fare perché il Signore vuole che noi siamo salvati, che noi possiamo fare la sua volontà, che noi possiamo essere nella sua perfetta volontà. Ascoltiamo bene questo versetto, ok? On va bien écouter ce verset 4 qui est vraiment fondamental. Pardonne-nous nos péchés, car nous aussi, nous pardonnons à quiconque nous offense. Et puis son deuxième volet, et ne nous induis pas en tentation. On va lire, lo leggiamo in italiano. Siamo sempre in Luca, ok? 11, noi leggeremo il versetto 4. Luca 11, solo il versetto 4. E perdonaci i nostri peccati, perché anche noi perdoniamo ad ogni nostro debitore, a ogni nostro debitore. E non ci esporre alla tentazione. Alleluia. E in questo versetto vediamo come sta dicendo, noi ci stiamo impegnati a perdonare a tutti. Donc dans ce verset,
On peut le lire d'une autre manière en inversant la lecture, qui veut dire, comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés, ainsi pardonne-nous. Possiamo dire, nel modo in cui, nella maniera con cui, nella modalità con la quale noi perdoniamo alle persone, così perdonaci, Signore. Alors, plusieurs personnes voudraient être pardonnées, voudraient recevoir le pardon, voudraient que rien ne leur arrive, mais ne sont pas forcément disposés à octroyer le même pardon e a pardonner ceux qui l'ont fait du mal. Molte persone vogliono che tutti gli capita il bene di tutto il mondo, che tutti li perdonino, che tutto vada bene per loro, ma non sono sempre disposti anche loro a dare il perdono. Or siamo chiamati a essere perdonati nella stessa misura con cui noi perdoniamo. E significa che se tu perdoni tanto, come è scritto, riceverai tanto. Alleluia. Se perdoni poco, riceverai poco. È una questione di percentuale. Donc si tu pardonnes beaucoup, tu vas recevoir beaucoup. Si tu pardonnes peu, ah bah, tu vas recevoir peu. C'est tout à fait logique. Vuoi essere perdonato tanto, tanto, tanto? Allora tu perdona tanto, tanto, tanto. E ancora mettici il bonus tanto. Così ti assicuri che nel tuo vaso ci sia abbastanza perdono pronto per te quando ne avrai bisogno. Donc tu veux vraiment pardonner, tu veux vraiment recevoir vraiment beaucoup de pardon, pardonne beaucoup, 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 beaucoup. Et même encore, ajoute-y un petit bonus, beaucoup, pour que tu en aies assez à ta disposition de pardon quand tu en auras besoin. Alléluia. Gloire a Dio. Vogliamo leggere qualcosa sempre andando avanti. Quindi i discepoli hanno visto e hanno sentito come Gesù pregava. Erano toccati da come era naturale, semplice e si rivolgeva a Padre, semplicemente. E oggi lo Spirito Santo ci insegna come pregare. Poi lo leggiamo fra poco. La chiave per pregare, lodare, adorare è lo Spirito Santo. Qualcuno scrivi sotto, qualcuno mi scriva sotto. Lo Spirito Santo, l'Esprit Saint, le Saint-Esprit. Quelqu'un m'écrit le Saint-Esprit. Lo Spirito Santo è la nostra chiave per pregare, ma cioè per lodare, perché abbiamo capito che la preghiera inizia con la lode. Ogni preghiera debba iniziare non con la richiesta, con la lode, con santificare il nome del Signore, con cercare il regno di Dio e solo dopo les richieste. On a donc vu que toute prière doit commencer par la louange, par l'adoration, par la sanctification du nom du Seigneur. Ce n'est que après qu'on doit devoir demander des choses qu'on voudrait recevoir de la part de Dio. Allora, noi leggiamo due versetti che sono Giovanni, l'Evangelo, donc Giovanni capitolo 14, versetto 26. Donc Jean 14, on va lire le verset 26. Giovanni 14, il versetto 26, Jean 14, le verset 26. Ma il consolatore, lo Spirito Santo che il Padre manderà nel mio nome, vi insegnerà ogni cosa e vi ricorderà tutto quello che vi ho detto. Meraviglioso. Lui ci insegnerà e ci ricorderà. Quindi ha due aspetti lo Spirito Santo: insegnarci cose nuove et ricordarci cose dette. Donc le Saint-Esprit a donc cet aspect de nous enseigner les choses que lui seul peut savoir enseigner, mais aussi de nous rappeler les choses parce que lui, il est merveilleusement notre Père. Alléluia. On va donc lire dans Jean 14, verset 26, mais le consolateur, l'Esprit Saint, que le Père
qualcuno dica con me il Padre, il meraviglioso il Padre, non so se vedi come ci ama, que le Père enverra en mon nom, ça parlant de Jésus, vous enseignera toutes choses et vous rappellera ce che je vous ai dit. Et donc le Saint-Esprit nous enseigne e nous rappelle. Leggiamo anche un altro versetto meraviglioso che è in Romani. Romani, l'epistola di Paolo ai Romani, capitolo 6, leggiamo il versetto 26. Romani 6, sono alcuni tanti versetti che noi leggiamo, cercate di memorizzarvi qualcuna, perché davvero sono versetti meravigliosi e importanti per capire le cose. On lit dans beaucoup de versets, essayez de vous, voilà, essayez d'en mémoriser quelques-uns, parce qu'il y a vraiment des versets qui sont importants pour notre croissance spirituelle. Ok? Allora, Romani abbiamo detto capitolo 16, no, non esiste. Capitolo 6, versetto 26. Io qua ho qualche difficoltà, ma credo che riuscirò a leggermelo. Ok, allora, Romains, capitolo 6, lo leggiamo dopo perché ho delle difficoltà a ritrovare esattamente quello. Forse ci sono. Ma non si arriva al versetto 26 perché l'ho scritto. Allora, ve lo dico dopo. Et Romani 8, non è 6, sì, non è possibile, sì, sì. C'est Romains 6 en fait, c'est pas Romains 8 plutôt, c'est pas Romains 6. Donc Romani 8, 26 perché non aveva senso. Romains 8, verset 26. De même aussi l'Esprit nous aide dans notre faiblesse, car nous ne savons pas ce qu'il nous convient de demander dans nos prières. Ok. Poi vi spiego qualcosa su questo versetto. Mais l'Esprit lui-même intercède par des soupirs inesprimables. Quindi siamo al Romani 8, ok? Il versetto 26. Romani 8, leggeremo il versetto 26. Allo stesso modo, lo Spirito viene in aiuto alla nostra debolezza perché non sappiamo pregare come si conviene. Ma lo Spirito intercede egli stesso per noi con sospiri ineffabili. È colui che esamina i cuori, sa quale sia il desiderio dello Spirito, perché egli intercede per i santi secondo il volere di Dio, il risultato benefico dell'amore di Dio. Amen. Alleluia. Non so se stai capendo con me che lo Spirito Santo intercede perché lui sa che tu non sai pregare. Quindi non è un discorso di parole, perché se fossero parole da ripetere, potremmo tutti ripetere le stesse parole et sapremmo pregare. Ce n'est donc pas une question de parole, parce que s'il s'agit juste de répéter des mots, alors on répéterait le Notre Père, parce que nous aurions su déjà comment prier. Mais on voit que nous ne savons pas prier, malgré que nous avons l'information du Notre Père. Pur avendo l'informazione del Padre nostro, noi non sappiamo pregare. È qui che interviene la manifestazione della potenza, della rivelazione dello Spirito Santo. C'est où la puissance révélatrice du Saint-Esprit entre en jeu, parce qu'il ne s'agit pas que de mots, que de concepts, mais il s'agit de prier selon la volonté de Dieu du moment. Quindi non si tratta solo di parole, di concetti, di conoscenze, ma di conoscere, di pregare in accordo alla volontà di Dio del momento. Oui, Dieu peut avoir une volonté aujourd'hui et une autre demain. Dio può avere una volontà oggi e una altra volontà l'indomani. Non è una volontà statica, ma è una volontà dynamique. Ce n'est donc pas une volonté statique, mais c'est une volonté dynamique. Bon, attention, clair, Dieu ne va pas se contredire dans cette volonté dynamique. Dio non si contraddirà chiaramente in questa volontà dinamica, non dirà una cosa
direttamente opposta alla sua parola, assolutamente, ma nell'applicare la parola di Dio per noi e per i nostri bisogni, non ci dirà sempre le stesse cose. Assolutamente. Donc, il ne s'agit pas que Dieu se contredise de manière absolue. Non, rien de là, loin de là. Mais Dieu, dans l'appliquer sa parole vers nous, il va nous dire une chose plutôt qu'une autre. La prova, quando tu leggi la parola di Dio, e che il programma che sto mandando, io credo che tutti stiamo seguendo, io prépare le programme de l'année prochaine, sarà inédit. Donc, je prépare aussi le programme de l'étude de la semaine de l'année prochaine, ça sera inédit. Vi anticipo già che il programma dell'anno prossimo avrà ogni mese una lettura express. Donc, dans le programme de l'année prochaine, il y aura une lecture express chaque mois. Quella lettura express ogni mese sarà il Nuovo Testamento. Cioè, in altri termini, ogni mese potrai leggere interamente il Nuovo Testamento, oltre a leggere piano piano l'Antico Testamento. Donc, chaque mois, dans le programme de l'année prochaine, tu pourras lire entièrement le Nouveau Testament tout en lisant, si tu veux, petit à petit, l'Ancien Testament entièrement toute l'année. Sarà meraviglioso. Potrai dire che ogni mese per 12, ogni mese per 12 mesi dell'anno mi leggerò 12 volte il Nuovo Testamento. Tu pourras donc dire que chaque mois, pour 12 fois dans l'année, 12 mois de l'année, je me lirai 12 fois le Nouveau Testament et une fois l'Ancien Testament parce que la révélation, c'est d'abord le Nuovo Testament. Meraviglioso, alleluia. Donc, stiamo dicendo che lo Spirito Santo intercede per noi con sospiri ineffabili. Le Saint-Esprit, il intercède pour nous avec des soupirs ineffables. Les soupirs sont, en anglais, c'est groanings. Ce sont des rumeurs, des bruits qui ne sont pas entendus. I sospiri sono dei rumori non sentiti. Sono dei desideri espressi, ok? Ce sont des désirs esprimés. Perché siccome tu non sai come pregare, ti metti a pregare per tuo figlio, per, non so, quando preghi. Attenzione, quando preghi. Intanto bisogna sapere se preghi. Poi, quando preghi, magari ti metti a pregare solo, ti prego per questo, ti prego per l'Italia, ti prego per le persone che sono abbandonate, per la guerra, ti prego per questo, e mille altre cose. Lo Spirito dice che questo figlio ha bisogno di mettersi in pace con suo Dio e di adorarlo. È questo che è la sua preghiera. Ma tu non lo senti, tu continui a parlare di tutto e di più. Un exemple, par exemple, le Seigneur voudrait que tu le loues, que tu loues son nom, que tu sanctifies son nom, que tu puisses élever son nom. Et puis tu commences à prier pour tout le monde, pour les besoins du monde, les besoins de la guerre, tes fils, les besoins de tes parents. Tu commences à prier pour beaucoup d'autres choses. Le Saint-Esprit en toi désire seulement que tu puisses adorer Dieu. In questo caso hai pregato sì, ma non hai pregato nella volontà di Dio, perché la volontà di Dio era per te adorare Dio in quel momento lì, non chiedere delle cose a Dio. Ma tu ti sei messo a chiedere mille cose, mentre Dio non lo voleva. E lì lo Spirito Santo ci prova a intercedere per te, dicendo che capisca alla fine che deve fare ciò che Dio vuole. Queste sono intercessioni affinché lo Signore comunque ci spinga a conoscere la sua volontà. Ma questo può avvenire solo se preghiamo. Donc, quand on prie, par exemple, et qu'on se met à prier pour autre chose que Dieu veut, le Saint-Esprit intercède pour nous amener dans la vraie prière. Mais ça ne se passe que lorsque nous prions. E quindi se tu non preghi, lo Spirito non intercede per te con sospiri ineffabili. Non so se mi hai capito. Donc, si tu ne pries pas, le Saint-Esprit n'intercède même pas pour toi avec des soupirs inexprimables. Quando tu preghi, allora lì lo Spirito Santo intercede insieme a te, ma nella volontà di Dio, per portarti nella sua volontà, nella preghiera. Donc, quand tu pries, quand tu te mets à la prière, le Saint-Esprit intercède pour toi
pour t'amener dans la volonté de Dieu, dans la prière. Se non preghi, non intercede, perché il tuo contatto è inesistente, le tue orecchie sono chiuse, il tuo canale è spento. Donc, si tu ne pries pas, si tu n'intercèdes pas, lui-même non plus peut intercéder pour toi parce que tes contacts sont fermés, ton canal è obstrué, la connexione n'esiste pas. Alleluia. Per questo dobbiamo spesso pregare più volte, anche se non preghiamo perfettamente. Dobbiamo abituarci a pregare spesso. La Bibbia dice pregate senza smettere, senza cessare di pregare, perché più preghi finirai per pregare la preghiera buona. Alléluia. Parce que plus tu pries, c'est pour ça qu'il a dit qu'on doit prier sans cesse. Parce qu'à force de prier, alléluia, à force de prier, tu finiras par prier la bonne prière. Bon, attention, il ne s'agit pas de prières répétées, mais de prières inspirées. Non si tratta ovviamente di preghiere ripetute, ma di preghiere ispirate. Vogliamo leggere qualcosa? Stiamo andando verso la fine perché è un argomento meraviglioso e grande, ma vogliamo che alla fine di questo argomento ciascuno potrà avere una vera vita di preghiera. On voudrait qu'à la fin de cet argument, chacun puisse avoir une vraie vie de prière. Que tu ne pries plus juste en fonction de tes émotions. Che tu non preghi solo in base alle tue emozioni. Ci sono persone che pregano prima di mangiare, va benissimo. Quando si alzano la mattina una preghiera veloce, veloce, veloce. Poi la sera prima di dormire una preghiera appena accennata. E poi per loro hanno pregato. Ma no, non hai pregato abbastanza. Questo non è la preghiera. Il y a donc des personnes qui prient avant de manger, ça va très bien de prier avant de manger, qui prient le matin à peine là quand ils se lèvent, deux mots, machin, truc, protège ma journée, voilà, voilà, voilà. Et puis en soirée, à peine ils disent un mot en moitié et puis ils dorment. C'est pas la vie, ça c'est pas la vie de prière, c'est pas la prière. Questo affatto non è una vita di preghiera, no, perché la vita di preghiera è una vita in cui si crea lo spazio per pregare. Abbiamo letto anche nella lettura della Bibbia lo stesso concetto, poi dopo faremo un modello che vi aiuterà. Donc on a dit, même pour la lecture de la Bible, la même chose, on en fera aussi on fera un modèle pour vous en expliquer. Donc la prière, c'est pas juste prier comme ça, il faut créer lo spazio, bisogna creare lo spazio, perché quello spazio, credimi, non verrà da te, tu lo devi creare. Questo spazio non ti sarà dato dalle persone attorno a te. Prendi il tuo tempo per pregare, carissimo. Prenditi mezz'oretta per pregare. Nessuno te lo dirà. Credimi, anche le persone vicine a te non te lo diranno. Donc, l'espace de prière, tu dois te l'approprier. Alléluia. Tu dois te le créer. Parce qu'on ne va pas te le donner. On ne va pas te le donner, crois-moi. Même les gens proches de toi ne te le donneront pas forcément. On va pas te dire, allez, prends tes 30 minutes de prière, passe du temps avec ton Dieu. No, nessuno te lo dirà, perché siamo egoisti spesso. Vogliamo le persone per noi, li vogliamo per stare con noi, li vogliamo fare le cose con noi, però non pensiamo che le persone hanno bisogno di Dio. Non spingiamo le persone verso Dio, li attraiamo a noi. Parce que nous sommes souvent égoïstes, on ne pousse pas les gens vers Dieu, mais on les attire à nous. Pourtant, on devrait pousser les gens à Dieu. On devrait amener les gens vers Dieu. Alléluia. E quindi la preghiera non è qualcosa che si fa così per i bisogni e per i momenti. Bisogna creare, oltre alle preghiere del corpo di Cristo, della Chiesa, delle donne che pregano ogni mattina, meravigliosi, degli uomini che pregano spesso, oltre a queste preghiere comuni, dovresti avere la tua preghiera da solo, tu e tuo pappuccio, papino, papetto, papa, ogni nome che vuoi, daglielo, ma un nome teneroso. Donc, outre à la prière en famille, la prière avec les frères,
la prière avec les sœurs le matin, meraviglieuse, la prière avec l'église, crée-toi, tu dois avoir un temps de prière. E questo tempo di preghiera non è ogni tanto, è tutti i giorni. Letteralmente lo devi creare. Non ti arriverà da solo, credimi. Te lo devi attrappare, strappare dai tuoi 24 ore della giornata, quella mezz'oretta, quel 15 minuti, quel 10 minuti anche, quell'ora, quelle 2 ore, perché Dio ti può portare anche 2 ore a pregare. Te lo devi strappare. Sì, è un combattimento. Alleluia. Tu dois te l'approprier. Perché è scritto che lo spirito è disponibile, ma la carne è debole. Vegliate e pregare per non cadere in tentazione. Quindi se non si veglia e non si prega, si cade facilmente in tentazione. Non si tratta che si conosce la Bibbia, no. Non è una questione di conoscenza, è una questione spirituale, perché se non preghi non vedrai le trappole davanti a te. Donc, il ne s'agit pas juste de la connaissance, mais il s'agit du fait que si tu ne pries pas, tu ne verras tout simplement pas les pièges et les machinations qui sont devant ta porte, devant tes pas. Alléluia. Avremo molto più da dire, ma siccome prima di tutto è inizialmente sulla preghiera, vogliamo andarci piano, perché ci sono delle basi che dobbiamo deporre e riporre di nuovo, deporre di nuovo e deporre, perché la preghiera non è una optional per un credente. Nous pouvons aller au-delà, mais nous allons nous arrêter là, parce que c'est un argument plutôt important pour lequel nous avons besoin d'assimiler, de penser et de réaliser. Parce que la prière, ce n'est pas une option pour un chrétien, c'est une obbligazione. Alleluia. Perché Dio dice che è in comunione con te. Lui vuole che la comunione sua tu te la condividi. Ma non puoi avere la comunione con tuo Padre, che è il tuo Padre celeste, una volta alla settimana. Ripeto che la preghiera di grazie per questo cibo, grazie per questa giornata, grazie per questa notte, non è la preghiera di comunione. Questo qua sono semplicemente momenti in cui si consacra qualcosa a Dio, ma non è la preghiera intesa come parlo, sto, I bite, io resto. Donc, quand on prie pour le repas, on prie pour dormir, on prie pour la journée, on prie comme ça, global, on fait des prières, comme quelqu'un disait, de restaurant, rapide, speed. Ce ne sont pas les prières appelées la communion. Ce ne sont pas, non, de mauvaises prières, absolument, autant pour moi, mais ce n'est pas la prière. La prière, c'est que tu crées ton espace et tu es là, dans l'espace, toi et Dieu. Alleluia. E la preghiera è che tu devi creare il tuo spazio e devi stare tu in quello spazio, tu e Dio. Questo qua lo vedremo le prossime volte. Prendiamoci 5 minuti che rimangono adesso solo per ringraziare Dio, per ringraziare Dio. E la mia preghiera e la vostra è che proprio il Signore ci risvegli, alleluia, ci svegli. Difatti vogliamo fare un mercoledì di digiuno, non questo mercoledì ma quello dopo, in cui si fa la preghiera il mercoledì qua et si digiuna et si prega un peu. Donc, en fait, on voudrait prendre même un moment de jeûne et de prière pour prier ensemble, ok? Allora, vogliamo prenderci un tempo di